Professore Costo, ecco, oggi voi tenete un incontro dibattito su quale futuro per la Sicilia e percorsi di riscatto. Sostanzialmente quali sono le tematiche di cui tratterete? Siamo di fronte a fatti di cronaca politica ed economica drammatici per la Sicilia, la bocciatura della pubblicità delle acque, ad esempio, o tanti altri momenti drammatici come quello denunciato ad esempio della CISL, che 70.000 giovani nell'ultimo decennio hanno lasciato la nostra terra. Di fronte a questo è un dovere per tutti i siciliani porsi il problema non soltanto di quale sia la ragione della malattia che affligge la nostra terra, ma anche pensare delle soluzioni. Da qui il titolo, quale futuro per la Sicilia, quali percorsi. La proposta che viene dal Movimento Siciliani Liberi, ma che non è una proposta partitica, ci tengo a dirlo, è una proposta istituzionale aperta a tutti i cittadini, a tutte le forze, è quella di valorizzare alcuni aspetti dello Statuto che non sono stati mai attuati ed alcuni aspetti dell'insularità delle isole tutelata dai trattati europei che non sono stati mai valorizzati per la Sicilia, attraverso la Costituzione della Sicilia in zona economica speciale. Attraverso questo processo, che è perfettamente legittimo, costituzionale e sul quale si potrebbe trovare un ampio consenso dei siciliani della più varia estrazione politica, potremmo portare il reddito d'impresa al 15% di imposizione, l'IRPEF al 20%, l'IVA al 10%, imprimendo così uno shock economico alla nostra economia e consentendo l'insediamento dell'impresa, il ritorno dei nostri giovani e la possibilità per loro di costruire un futuro nella loro terra. Le tematiche partono chiaramente da quella che è la situazione attuale, prima da un'analisi storica perché siamo arrivati a questo punto e poi vedere quali sono le prospettive. L'obiettivo credo dell'incontro sia quello di cominciare a tracciare un percorso e per tracciare questo percorso non possiamo farlo se usciamo da quella che è una crisi mondiale. Allora bisogna capire alle future generazioni, soprattutto alla politica, che bisogna partire dai grandi patrimoni che abbiamo in Sicilia, che sono sicuramente i giovani, il patrimonio del sole, che è il più grande forse che c'è nel mondo, e le nostre produzioni, che sono l'agricoltura e chiaramente l'artigianato. Questo significa invertire anche un modello politico che è basato solo sulla finanza, ma sull'attenzione alle particolari problematiche che oggi ci sono. Ecco, il percorso che tracceremo è su queste linee. Oggi celebriamo un evento che è stato faticoso anche perché i relatori che oggi relazionano, e in particolare il professore Massimo Costa, che è uno studioso dello Statuto siciliano, ha prodotto uno studio sulla fiscalità di vantaggio e sulla moneta complementare. Praticamente noi abbiamo la possibilità come isola, come posizione insulare e secondo le direttive europee di avere dei vantaggi dall'Europa. Come ce li hanno questi vantaggi l'isola di Corsica, l'isola di Cipro, le Canarie? Perché la Sicilia non deve avere di questi vantaggi? Noi stiamo parlando di una fiscalità che creerebbe chiaramente un effetto shock all'economia siciliana, all'economia delle famiglie, all'economia delle imprese.